Fricano Mario, numero 39 Sul cordo lo guardi tu? Assolutamente sì Benissimo Vai pure Mario Mi hanno detto che sei molto bravo Sì, gas Dicami quando cambiamo, no? Sì, già è quarta Niente Via le mani dal cambio Tieni le chiuse le mani, tienile chiuse Bravo, guida E basta Il cambio ci pensiamo dopo Fricano, bianca, sinistra Vai, gas Allarga sulla destra Dai, gas Ora freniamo Terza Cordolo a sinistra Benissimo Cordolo di destra Quando esci dalla curva Sinistra e dai, gas E tieni la marcia Dai, gas Tieni la terza Frena così Benissimo Destra cordolo Sinistra cordolo Puoi anche andare un pozzettino sul verde Ti allarghi un pochino E poi stringi Attenzione che quasi un tornante Segui il cordolo a tua destra Ancora un po' di gas A sinistra Dai, gas Metti la quarta Freniamo Mettiamo sul verde Così Benissimo Segui il cordolo a sinistra Dai Mario, ti aiuto io Dai, gas Destra cordolo Via le mani del cambio Dai solo gas Tutto gas Tutto gas Quinta Frena Quarta Terza Bene Stiamo a destra Freniamo di nuovo Frena, eh Giliato La strada è qua Qua, qua, qua La strada è qua Dai gas Dai gas Stai a destra Quarta Quinta Tieni un pochino di gas Tieni, ben piedi Un pochino Ficcina la rega Sì, è che bello Frena ora Forte Quarta Terza Molto bene Calma Tutto con calma Segui il cordolo Ci sei? Sì Allarga a sinistra Ora E diamo gas Progressivo Daglielo Quarta Così Accelera ancora Quinta Siamo già in quinta Va bene Dai gas Toglilo Momento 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 Riga bianca No, no, no Non c'è bisogno Non c'è bisogno Dai gas Giro a destra Quarta Senza frenare Quarta Senza Quarta Quarta Non la ricordo Non sto ben ricordando Devi guardarle C'è riga bianca a sinistra Nessun problema Dai gas Smolla un po' le braccia Dai gas Stai sulla destra Stai sulla destra Dai gas Freda Terza Perfetto Sinistra Destra Allarghiamo a sinistra Diamo gas Tieni il terza Dai gas Dai gas Dai a vedere con i video su YouTube Sai Di quelli che rompono Destra Sinistra Cordolo Allargati un po' Ora ti stringi Ti stringi Così Ti stringi Bene così Ti allarga a sinistra Dai gas Daglielo Quarta Frena Tieni a marcia Via freno Segui il cordolo a sinistra Attenzione Attenzione No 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 C'è bisogno Cordolo di destra Cordolo di destra Così Giù tutto Giù tutto Giù tutto Ti dico io Quinta Frena Forte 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 Quarta Terza Però devi frenare Frena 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 Ok Allargati a sinistra Mario Dai gas Dai a destra Ora Quarta Quinta Avvicinati Te lo chiamo Avvicinati Lambonera Quando puoi Ricevuto Sì Passiamo in terza Terza marcia C'è la terza Ci sei Mario Allarga a sinistra Ora dai gas Sempre progressivo Daglielo Cambiare Quarta Quinta Giù tutto Tieni la marcia Togli gas Momento Non frenare Segui la riga bianca Non frenare Non frenare Non riesco Giro a destra Quarta Quarta Ok Bene così Bene così Bene così Dai Sì Eccezionale Bene così Sinistra Riga bianca Sinistra Un pochino Ti allarghi Sempre morbido Allargati Frena Terza Frena Frena Terza Terza Allarga a sinistra Gas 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 Frena Non ti ho detto di cambiare Terza Ci siamo persi Sì Allarga un po' Allarga un po' Destra cordola Destra cordola Stai attaccato Così Bravo Allarga a sinistra Allora dai gas Quarta Frena Via Freno Segui il cordolo Segui il cordolo a sinistra Ora quello di destra Puoi già dare tutto gas Tutto gas Da sinistra Quinta Freno Quarta Terza Terza Continua a frenare Continua a frenare Non lo mollare Mario Ok Giriamo Tra destra Ti allarghi subito A sinistra Tagli il gas Vai a destra Quarta Quinta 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 No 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 Un pochino Chiedilo un po' Così Così Più a sinistra Più a sinistra Toglilo Frena Forte Quarta Terza Allarghi subito Allarghi subito Allarghi subito Dai gas Ok Allentiamo Non è possibile uscire Un po' è glassato Da dove venite? Da la Succia Sì ma da dove? A Nermovic Ho riconosciuto la scena Sì Palermo dove? Noi lavoriamo al Siena Puglietro di Palermo Tutti lavoriamo al Siena Ma Palermo zona dove? Provincia La Succia Spanosci Minchia Ma di dove stai? Io poi di Corleone No no Ok Frena Tutte e due le palette Fremati qua Tena frena frena frena